Per caso, vi piace il suono della campana a vento? In effetti, ha proprio un bel suono! Mastro Kratos, non è proprio da voi, ma se vi piace così tanto questo suono, vi permetterò di continuare! Sì, ce l'avete fatta! Bel lancio! Ah, il suono della campana a vento da vicino fa male alle orecchie! Non è che potreste smettere? Sono già qui! Come prima! Capisco, state deliberatamente cercando di spingermi in una sorta di esposione emozionale, vero? Beh, non mi lascio turbare così facilmente! Basta con quella stupida campana a vento! Oh cielo, mi dispiace, non so da dove mi sia uscito... Non so, non so, non so, non so, non so... Grazie.